E allora chi si occupa del DJ? Di che diavolo parli? Non vorrai che fassi il testimone, gli rubiamo il microfono. Tre soldati contro un ciccione con l'iPod. Non sono molto preoccupato. Devi aspettarti di tutto, Adams. Adattarsi e sopraffare, stronzo. Ehi, con qualsiasi mezzo. In che direzione, Lugo? Nord, lungo i tetti. Dovremmo arrivare direttamente a lui. Mi piace. Piano, elicottero in arrivo. Non credo stia cercando. È la prima volta. Dov'è diretto? Correrà di probabilmente. Rinforzo, potto, giusto quello che ci serve. Ehi, si è grato per il tiro al bersaglio in più. Sembra un cecchino. Vicino a giudicare dal suono. Passi felpati. Cos'abbiamo? Un'altra rivolta. I dannati civili sono fuori controllo. Proprio come dopo la prima tempesta. Non tocca il lavoro per niente. Il colonnello si può ricostruire. Che scopo? Non ci sarà più nessuno. Gesù. Oggi sei uno stronzo lunatico. Mi serve un cazzo di sigaretta. Sai se c'è Crosby? Sì, alla postazione Crow 2 oggi. Ancora non so che ci sono. Le mie sigarette le 10 secondi. Io sono cazzi suono. Diamo un'occhiata. Serve a calmarti. Nessun problema. Seguimi, Lugo. Oh, porca troia. Ora sanno che siamo qui. Non è una visita di cortesia, stronzo. Pensi di farmi tanta paura? Ti dirò una cosa, amico. Io non sono bloccato qua su con te. Tu sei bloccato qua su con me. Stronzo, peccato. Granata, via! Oh, dannazione! Stronzo, peccato. Oh, dannazione! Fucile, in arrivo dalla sala. Fucile, ricaricando. Un altro a terra. Tango, a terra! Altri tango in arrivo con la corda. A riparo! Tango, a terra! Muoviti, signori puttana! Muoviti! Diciamo di attaccino! Il movimento! Attenzione! Attenzione al tipo col fucile! Cosa cazzo stai facendo? Ora, prendetemi! Ora, merda! Ti serve copertura qui! Ora, scoperto! Occhi aperti, si muovono! Non posso muovermi, cari! Nemico a terra! Sarai incanato! Uccidete ste figli di puttana! Merda! Un'altra ondata in arrivo da un tetto! Tango a terra! Cecchini oltre la strada! Siamo bloccati! Eliminiamoli! Vai fuori quei dannati cecchini! Vai fuori chei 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 dannati cecchini! Grazie a tutti. E' un errore, Walker. Non riuscirete a portare questa gente attraverso la tempesta. Devo provare, colonnello. È l'unico modo. Allora li ha dannati tutti. Oh, merda! Walker! Cosa stai facendo? No! Gesù! Cosa cazzo hai fatto, Walker? Mi ha preso all'astropista. Ehi, succede. Forza ora. Sapete, sento quello che fate e non posso evitare di farmi domande. Chi va in giro a rompere la testa della gente? Con un fucile, poi! È fuori luogo! È privo di senso pratico! Fatti una risata finché puoi. Non mi dispiace. Ho ingoiato la gomma. La nostra torre. Un sacco di armi su quel tetto. Merda! Non si passa finché non lo ripuliamo. Nessun problema. Adams, tu li selezioni, io e Lugo li facciamo fuori. È il mio piano preferito. Scegli il bersaglio, capitano. Prendo l'altro. Aspetto... Contasto! Stronzo, peccato! Più cecchini avvistati vicino alla pista da ballo! Ti avete sparato! Mi piatta di farlo. Torretta, lato destro! Mi piatta di farlo. Rimani giù, cazzo! Non lo facciamo bene. Torretta! Spara filestrino! Temico morto! C'è movimento! Occhi su di lui! Non fare l'idioto! Dobbiamo prima ripulire quel tetto! Non fare l'idioto! Non fare l'idioto! Eh, merda! Ecco che questo è un momento di fattamonto. Non fare l'idioto! Merda! Mi serve copertura qui! Aveva moglie e figli, chi si occuperà dei bambini ora? Eh, venite voi a pulire il tuo povero. Come un cocomero dopo che ci ha giocato Gallagher. Quello mi fa chignare. Voglio dire sul serio, perché tutta questa violenza, amico? Saranno i videogiochi? Commetto che sono i videogiochi. Abbiamo i minuti contati, signori. Conoscendo Conrad, i rinforzi saranno già per strada. Tocca a te, Lugo. Voglio quella radio pronta in meno di due minuti, ok? Non preoccuparti, so fare il mio fottuto lavoro. No, non preoccuparti. No, non preoccuparti. Non preoccuparti. No preoccuparti, so fare il mio fottuto lavoro. Ehi ragazzi Come se... come se quell'arma fosse vera Andiamo Il tempo passa, Lugo Ci sto lavorando Questa piastra è su misura Ma ci vorrà un minuto Cos'era quel rumore? Delle voci? Tranquillo, soldatino È solo un eco-radio Le sentiamo sempre quelle stronzate Cosa? Il segnale che rimbalza sulla barriera Ehi! Ma guarda che genietto Brava da manuale Tu sei il tizio che ha costruito un sistema radio cittadino con pezzi di ricambio È incredibile Oh beh L'hai detto tu, non io Vedo che hai potenziato il trasmettitore A fin dove puoi arrivare davvero Verso l'infinito e oltre O alla barriera È lo stesso Stronzate Uomo di poca fede Sei in onda e dal vivo, amico Prova un po' Wow È stato più facile del previsto Grazie Levati di dosso, cazzo Hai perso il cervello, cazzo Ma sei davvero così ingenuo, cazzo Ci ha tenuto addosso il trentatresimo tutto il tempo Non ci avrebbe mai fatto uscire da qui Ho fatto ciò che era necessario Non era una decisione tua Beh, fanculo L'ho presa Basta così, ce ne occuperemo più tardi A chiunque sia in ascolto Sono al comando di una forza americana di evacuazione Siamo qui per salvarvi Ma prima il trentatresimo pagherà per ciò che ha fatto Lei mi ha deluso, Walker Non capisce? Nessuno lascia Dubai Ho tentato 1300 morti tra uomini, donne e bambini Se non vuole imparare dai miei errori Allora non c'è altro che io possa fare La sua rista dei caduti è già lunga Addio, capitano Cazzo, parli fuori L'acquazione è andata E adesso? Siamo in trappola L'elicottero è l'unico modo per andarsene Ma tra qui e lì ci sono un sacco di armi Nella torre Muoversi Andate voi due, vi copro io da qui Col cazzo Non c'è tempo per discutere, andate Lugo ha ragione, coraggio Lugo, appena arriviamo all'elicottero Tu corri Non preoccupatevi per me Andate Andiamo Nemico a terra Abbiamo un costato Cosa, attrazione Devo ricaricare Siamo quasi fuori, Lugo Mi stanno già aspettando Occhi aperti Siamo quasi fuori Siamo quasi fuori Su aiutare, Pazzo Abbiata Fai un figlio di putta Mercato Generati sulle scale Avanzare, muoversi cazzo Mervienza, giù In piedi, soldato! Eh, so aiutare, Cap! Ave un bersaglio! Non posso muovermi, trovo le schede a sinistra! Avanzare, forza! Ne arrivano altre, la mia cosa! Apre io! So aiutare, Cap! Ave un bersaglio! Peccato, un altro! Attenti, tizia col fucile verso di noi! Posso aiutare, Cap! Dammi un bersaglio! Ci vede il tiratore vicino ai serpatoi! Un altro a terra! In attesa del bersaglio! Un lugo, fai piazza pulita! E per favore! Facciate! Il signore! Peccato! Gravata! A destra! Non c'è di chi! Ah, merda! Mi serve copertura qui! Uccidete il tiratore vicino ai serpatoi! Se ne vince in avvicinamento! Andiamoci da fare! Non c'è un mare, Cap! Dammi un bersaglio! Uccidete il tiratore vicino ai serpatoi! Tenetemeli lontani un attimo! Un attimo! Uccidete il tiratore vicino ai serpatoi! L'elicottero è libero! Andate! Fanno fattire, Adams! Bene! Forza! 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 Lugo, muovi il culo! Mi sto muovendo! Copritemi! Ecco che arrivano! Mi spazzo! Cerca di non colpire me il cazzo! Aspettate un tempo, Lugo! Muovete il gioco, attento! Attenzione! Il tango tenta di muoversi! Temico con fucile! Viene verso di noi! Occhi aperti! Guarda questi dischi! Attenzione! Oh, l'ho scoperto! Mi disti sulla sinistra, balli fuori! È coperto, l'illusione! L'ho scoperto, l'ho scoperto! Com'è, spottuto e poco di copertura! Ti ha del movimento! L'ho scoperto, vuole fare l'erore! L'oglio caricatore! Adios! Mi sapegliete il puttano! Dietro di me! Stanno arrivando da dietro! Copritemi! Merda! Sono dappertutto! Copritemi! Copritemi! Il 33esimo non vuole lasciare Dubai! Bene! Mi sveglieremo qua! Non è sicuramente! Tira torna alla piscina, Adam! Cosa? Perché? Voglio vedere cosa può fare quest'arma! Ecco, portaci in basso! Bene! Tieni fin! Non lascio la torrezza davanti! Hai sentito, Adams? Facci fare il giro! Ok, ora facciamo un altro tentativo! Ok, ora fai un tiro! Voglio mancare un prestaggio a Corrad! Che vuoi dire? Pallo e basta! Non so che non per andare! Allora facciamo un altro tentativo! Allora facciamo un altro tentativo! Devo vedere quel generatore! Che dice lei, Volker? Che dice lei! Nessuno! Avete mai visto una cosa simile? No, ma corra sì! Spero che abbia prestato attenzione! Adams, portaci fuori di qui! Sì, signore! Che c'è? Abbiamo compagnia! Aspettate! C'è qualcosa che non va! E non è troppo tardi! No! Voglio dire, l'abbiamo già fatto! Che vuoi dire? No! Ma culo! Non è niente! Liberatevi di questi stronzi! Ricevuto! Aspettate! L'abbiamo più veloce! Adam, stai qui dentro! Lo faccio! Sidewalker! Vieni verso di noi! Walker! Guarda quel fattuto missile! Walker! Evocato poco, Walker! Venti di farlo fuori! Aspettate! Casualmente ce ne sono! Non importa! Mantienici stabili e basta! Già agganciate un missile! Merda, è quello che penso io! Già, tempesta di sabbia arriva! Portaci via di qui, allora! No, con queste alle costole! Portaci dentro! Che tempesta, sei impazzito! Credo che lo scoprirete! Merda! Merda! Non c'è l'effetto!